E qua sapete ora, la storia qui non sta via stella. E l'ora di giocare. E l'ora d'imparare. Perché è l'ora di... Xavier Antoni. Allez, giochiamo insieme. Salve a tutti, a ringraziarvi di essere con noi in via Stella, felice di ritrovarvi stasera di nuovo per giocare insieme ai Sapientoni. Riceviamo le due squadre, bon, questa squadra la conosciamo, questa squadra qui, sono Sapientoni, ci la sapere, conoscono io come un po' più che me. La squadra Corsica Genealogia, André, Geneviève e Jeanne, salute. Buonasera. Una volta di più ci presentate Corsica Genealogia, André? Alors, Corsica Genealogia è una società che fa ricerche nelle famiglie dei nostri paesi e qui abbiamo lavorato nel comune da Pieta, abbiamo partecipato a un libro in cui il laboratorio regionale d'archeologia e speriamo che li fosse imprimato per i feste di Natale. Forse vedremo, vi daremo. Possiamo cercare i vostri antenati, perché mica andate pure nel tuo sito internet. Yeah. E ti la gioca contro giovani studenti, a squadra CPGE, Jean-Jacques Lisandro e Guillaume Salute. Salute. CPGE, Lisandro, cosa è? Lo gruppo di studenti di CPGE e di entrare in delle grandi scuole di ingegneri nel continente. E tanto durante 2 anni abbiamo da imparare tante cose, in matematica o in fisica, da riesce. Classe préparatoire aux grandes écoles, au liceo Letizia in Ajaccio. Che te la va dunque, tutte e tre? Ingegnere? E ingegneri, e io in aeronautica. E io di no. Voilà. Tutti in Toulouse, allez. Bon, allez. Buona fortuna, è la prima volta che giocate con noi ai Sapientoni. Dunque, voglio la presentare a me Sapientoni, a me. Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Allora, questi conosciamo che sono abituati. Stanno a zoologia qui. E li così seri. Allez. Siamo qui per campaci. Non so se l'Anastasia, non so io, non so. Allez, le muove subito un po' a raffica. Allora, a raffica, voi sapete, a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile, un'epoca di domande più o meno facile, pigliate non tu fondo, quello capite tu primo di quello che risponde, rispondete bene, pigliate 20 punti, vi sbagliate, mica c'è un'onda. Allora, appuntatevi che cominciamo ora. Abbiamo parlato di televisione, come si chiama questa serie americana che mette in scena la famiglia Ewing, che ha fatto un fortuna in un petrolio, in un Texas? Dallas. Ton univers impitoyable. È già so epica, no? Voilà. E voilà, e Wingu conosce. Risposta 1. Ci vuole continuare un'espressione corta. Allora, ascoltate, poi dopo ci continua. Dunque, è finito il tempo. Di tralala. No, l'espressione è Adavini su tralala. Adavini su tralala. Bon, un'era mica tralala dirà Berta. Chi Berta filava. È finito il tempo. Chi Berta filava. Chi Berta o chi Marta si trova in filava. E mica un tralala. Allora, attenti, ci vuole rispondere il più presto possibile, veramente. Di che nazionalità è Papa Francesco I? Argentina. Argentina, è Argentina, il Papa Francesco. Risposta 1. Non siamo mica fanni. Cerchiamo un nome in Corsica di sussacco in pelle di capra, peppiade, fagioli o varina. Come si chiama sussacco? Sacco in pelle di capra, peppiade, fagioli o varina.
Cosa appelle? Fu mandato a Passenzucci. Non l'avete mica? L'appel à un ami. Vous êtes sbagliato di gioco, hein? Et c'est pas mon dernier mot, hein, voilà. Non, l'avete mica? No. Zanu, zanetto, zagnolo. Allora, qui porto una precisione, Uzano, dunque sacco in pelle i gabra per contenere tutto per bruiste, ma Uzanetto dirà in pelle i attu, per le imige si dirà per mettere d'acqua, l'erba d'acqua dentro. Ah bon? Spellavano i migi i nostri Iscia. antichi. Iscia. Andate a un museo a Corsica ne vedrete un boghi. E qui passando da tutto il mondo dice un fumo mica. L'ultima domanda di Saraffica. Chi nome porta un yoga di uguale Silvio a Udenis da Pude Sparte e due concorrenti? Tie break. Bon bah, Ah. bon, le tie break ou le jeu décisif, risposta una. Allora, avete 20 punti quantunque, sono in testa con 40 punti, bravi. Allez, giochiamo a varia via. Allora, varia via, una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, e voi Patrizia, sapete, vi faccio tre proposte, riflettete appena, fate la vostra scelta, rispondete bene, così pigliate 20 punti. E ora comincia con la squadra di Corsica Genealogia. Allora, cerchiamo la cima a più alta di Upumonte, di Corsica, tra. A cima più alta di Ubomonte seria dunque l'incudine a Bunta Scaracchiana o a Bunta Tintinaia. L'incudine. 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 Quanto d'altezza? 2160. 2134. Risposta una. 2126 per a Bunta Scaracchiana e a Tintinaia 2018. Ecco, 20 punti. All'incudine ci sono andata 2 ultimi. Ah bon? Ah, Bah, bella spassigliata. Ci vuole su sportivo, eh? Tocca a noi a squadra di CPGE, una domanda e tre possibilità, dunque li risponde. Qua città di Nizza, chi Rudione confinente ceduta a Francia in un 1860 via un patto di Turino, le traité de Turin. allora, qua città di Nizza, chi Rudione confinante è ceduto a Francia con un patto di Turino a Bruenzia, a Savoia o au Jura. Voilà, quelle a été la région frontalière cédée à la France en 1860 par le traité de Turin? française. Elle a été cédée en même temps que la ville de Nice. Le Jura, il est pas nettoyé avec nous. Provence, Savoie, Jura. La Savoie non più. Ci la sceglie non te tre risposte. Oui. Milite. La Savoie. Dopo la riflessione, donc mica a Provence, mica au Jura, Savoia, la Savoie, avec Nice, risposta una. Di sicuro Nizza e a Savoia chi facevano parte di un reame Piemonte, Sardegna, dunque quando è stata l'unità italiana portata da Garibaldi, dunque il Piemonte, Sardegna ha domandato l'aiuto a Francia e dunque sono stati ceduti a Francia, Nizza e a Savoia che erano parte di l'attuale Italia, direi. E da poi, dunque, se frontiere che non conosciamo ora. Tocca a noi. Come si chiama l'infusione popolare in America Sudana che si avvicina di te? Tra Un'infusione da veglie, dunque tra l'assado, un maté o un locro. Maté, no? C'est le maté, no? l'infusion populaire qui est apparentée au thé. Maté. Maté, no? Le maté. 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 Parla una parola giapponese che sa qui. Maté. Maté. Ma diamo maté, risposta una. Un maté che dirà a Viglienda di Lindiani
Di l'indiani Guarani, dunque, che sta da Bubula, Rasa, in Argentina e in America Latina. Io conosco in Argentina perché chi facciano dunque è goppe speciale, guabipetta per bere un mate e i gauchos si ne giovano assai quando li lavorano. Di un caffè di quell'acqua? Io uso dall'energia. Ecco. No, perché ci sapete che la caffeina non è mica solo in un caffè, di noi in un tè, ci sapete. Allora, tocca a noi a l'ultima di avere via. In che stagno di Corsica ci si può rimirare un furtino tornato ecomuseo? Allora, un furtino che è diventato un ecomuseo è in Urbino, in Ciurlino o in Diana? Un écomusée, donc ben ça, C'est sur Urbino. Dans quel étang de Corse a-t-on créé un écomusée? Urbine ou Turline ou Diana? Je sais pas. Urbino, non? Je sais pas. Ben allora, c'est bon, ça belle mica di de... Diana. Abrubo. Dis ça. Ouais, réponds. On l'a été mico ou l'a été? No. Azzard. Ma Urbino. Allora, azzard, Urbino. Giusto accanto. Oh, peccato. Dirà Turlino. Un Ciurlino, in Biguglia, chi di quanto che o stagno conosciuto, beh, è un stagno a tempo brudeto, quando iniziano la geli migratori, ci sono ranotti e ad estudine di Corsica, dunque di un stagno brudeto e ci hanno fatto questo museo giusto appunto in Ciurlino. E Turlino vi costa un poco di punti, eh? Bon, con tu che avete 40 punti, però, ma passano in testa Corsica Genealogia ancora 80 punti. Giochiamo a trappola. Innanzi di pone le vostre domande ancora a trappola, voglio salutare io un'epoca di culigiani, sono venuti da Cerboni, volevo salutare, dunque il collegio di Cervioni, un politici a Camanà, a ringraziarvi di secondo noi stasera. Allez, a trappola di giovani, e non avete ciò che li danno preparati. Certi asani. Dunque, passa a trappola. Ciò le di in che paese a Francia sparte a confina a più maior. La frontière la plus grande de la France. Con quale paese? Espagne. C'est pas l'Espagne. Il y a beaucoup, oui. Espagne. L'Espagne, dans l'Italie. Parce que je C'est là. l'Espagne ou l'Italie. L'Italie. Ou l'Allemagne. L'Allemagne, pas trop. Parce que c'est Espagne. coupé avec pas mal de choses. Espagne. L'Espagne, ouais. L'Espagne. L'Espagne. Milite a Spagna. Perché l'Allemagne, no, il y a la Belgique, l'Allemagne, le Luxembourg, la Suisse, l'Italie, l'Espagne. C'est vrai qu'elle est pas mal, mais pas suffisamment grande. Non. Non. L'Italie. Avec le Brésil. Ah Le Brésil. Per via di Guyane. La Guyane è un territorio francese e dunque la confine a più maior di Francia. Bella trappola, elle était presa 20 punti così, no? Bravi. Allora, tocca a noi. Ah, la question. Allora, a dico tanto, non è mica una trappola, di un pozzo. Voilà. Allora, Regradiavi. non di un regalo, è semplice, chi era avere a casata di François Coty. Vous la sapete ou non la sapete mica? Je passe. Pas mieux. Quoi? François Coty. Dite la bourre, Et attends. Come si chiama François Coty, François Timizzo, là. Le plus répandu, c'est Casano. En Corse. Hein? En Corse, le plus répandu, c'est Casano. Dupont, non? Ouais, Dupont. Bon, la è o no? No, la è no. Casanova. Casanova. Ah. Perché le sanno dici, di a casata a più, soprattutto in Corsica.
No, Ah. no. François Cotti si chiamava François Spoturno. François Spoturno. Ah, Sapete due o tre cose, non te? Io, una famiglia Iacino, è stata abbandonata per un babbo, ha pigliato un uomo da mamma che si chiamava Cotti, ha scambiato un uomo per pigliare un Y in Avino. E dopo ha fatto la sua carriera nel parfumo. È stato prima a vendere parfumi in paidoni in cui piccole bottiglie. Voilà. Per questo che si occupa di Corsica genealogia, abbiamo imparato qualcosa attorno. E comunque, avete ripreso 20 punti, nesimo a 60 punti per la squadra di giovani di PGE e 100 punti per voi, siete in testa. Ma, ora è una di giocare a uscire a capo. E per uscire a capo ci vuole trovare una personalità che è conosciuta. Bon, con poco di indizio. Se avete un'idea, il primo indizio potete pigliare 60 punti quantunque, e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Allora, per trovare questa personalità, ascoltate bene il primo indizio di Patrizia. Allora, mi piace passare il tempo in un laboratorio. Quanto a me e di famiglia, chi dice da zidelo aveva le mani in pasta con babbo. Dopo mi sono stabilito in salone a fresco dello Zibodi. Pier Geronimi. C'est énervant, hein? C'est énervant. Pas qui t'a radio, dit Pierre Geronimi. Va. Non, par qui? No, par chi Saone? Perché andiamo a mangiare Iaci in Saone. Ah, ça va, monsieur est gourmand, monsieur est gourmand. Tanto in tanto. Non c'è mica che già in vita, di tanto in tanto andiamo a mangiare. Hai capito. E Pierre Geronimi, due parole in ta Allora, Pierre Geronimi. ma dato indizi c'era un indizio che diceva andiamo subito a profumo, ben inteso, tutti i sapori di Corsica sono messi in valore, certi mi trovano di per via di un gusto per una durale. Dunque, Pier Geronimi di Beraghi ci ha dato l'abitudine di profumi abbastanza speciali, io piaccio a mostarda, nebida e tant'altri. Dunque, prodotti naturali, prodotti corsi in generale e di un ghiacciaio di Geradio che ha cominciato con uovo in una banetteria e forse che l'ha dato Ulaso e continua così dell'artigianato di qualità e ha servito quantunque Iaci all'Elysée, a Casa Bianca, a Barack Obama, che gli sono piaciuto assai. E di sicuro, a me mi piace un motto che l'ha trovato, ice cream for ice cream. Je crie pour de la glace. Bon, ça, le jeu de mots marche moins en français, di sicuro. Un mudio per un ghiaccio. Ma quantunque è conosciuto sur les Champs-Élysées, à l'étranger, etc. 60 punti di più. Vieni di su Yogu, 90 punti quantunque per i giovani di CPGE. I nostri sapientoni, sono abituati a Corsica genealogia, con 160 punti, bravi. Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo giornale della corsa. Gli altri hanno da Lica con i prodotti nostrali di Corsica gastronomia. Allez, basta stasera, voglio ringraziare le due belle squadre ben intese, bravi Giovanotti, e venite a giocare con noi. Sapientoni.tv, ringrazio il pubblico ben inteso, a me Patrizia Catacega, a me Sapientoni, a me. Grazie a tutti, buonasera. Da qui una stundetta all'informazione, non t'avvia Stella, e noi ci ritroviamo da qui a poco, ciao! Finale champion! Allez.